sicuramente il tripaglio più sconosciuto di Cicci Tommaso, Sollari Biancos, in italiano quelli dalle labbra bianche, è stato traduito in francese come la si sapete fino a poi dai acculso, con il titolo Se da Rasolè, Sol de Arasolè. Intanto commenteste se ti potete mandare esa gente, Cicci, chi questo onore ti enzava da un stato forestieri da esa Francia. E ti risponde. Questo conto è stato tradotto in 15 lingue, scritto in polacco, in ungherese, in jugoslavo, come è vestito in Francia. L'hanno intitolato Sos de Arasolè, in francese Se de Arasolè. Questo conto è fatto durante il fascismo. E adesso è intitolato Sollari Bianchi. Sollari Bianchi. Spiegalo, Lari Biancos è una parola proprio da mia, che non era in naturologos, ma da tanto è diventata famosa. Lari Bianco è quelli dalle labbra bianche, so animico, so che mandica la magovetta, senza zambene. E io, fui studiante, tanto, forse fui in primo o secondo anno all'università, e criei subito la parola, criei. Cicci Tommaso è stato il poeta dei poveri, degli ultimi, dei soslari biancos, così poveri che bastava guardarli in faccia e le labbra bianche rivelavano subito la loro condizione. Soslari biancos, che una parola che esiste solamente nel mio vocabolario, anche perché l'ho sentita da studente. Io un giorno da studente bevevo del vino in una bettola del mio paese con dei compagni miei di scuola elementare, vini Fray Camuros, Pastores, Fray Lazos, Castolaios, un buffellino, vino gazzoso come teniamo voi. A un momento entrano sono ricco, sono mattimannos, detta mia, ci guardano e narrano, all'obbedienza che Sollari Bianco, e so pure un buffalsuino, li vedi? Quelli della labbra bianche, anche loro bevono vino. Noi ci alziamo e li picchiamo, io mi ricordo ancora, li picchiamo a lungo, proprio li picchiamo sonoramente. Era il gruppo dei ricchi e il gruppo dei poveri, perché al mio paese, allora, durante il fascismo, due erano i partiti. Il partito dei ricchi, sono Mattimannos, e il partito del povero, Sollari Bianco.